Sì, da lungo i birilli rientra Shibuniran. Poi Savella veloce dalla seconda fila a sistemarsi in terza posizione, si ritrae quarto Sing Firm, sbaglia anche il numero 7 Socrate RS. E il lancio in 14.4 da parte di Sira, che guida a metà della prima curva per corsie esterne. Prova ad avanzare Sam Will al lato di Shibuniran. I primi 400 metri in 36. Davanti alle tribune al comando Sira. Nei confronti di Shibuniran, poi Sam Will, ancora Savella e Sidalco alla retroguardia del gruppo Sing Firm. I primi 600 metri in 45.5 con Sam Will che in qualche maniera prova a scavalcare Shibuniran, il quale non serra sotto, quindi Sam Will riesce a sistemarsi alle spalle del battistrada che arriva al paletto del mezzo miglio iniziale in 1.2. Si viaggia da 1.17.4, Sira in evidenza una lunghezza e mezza su Sam Will, poi la coppia composta da Shibuniran e Sidalco, quella formata da Savell e Sing Firm al completamento del chilometro in 1.18 scarsi. Accelera la leader al mezzo giro terminale, prende netto margine di vantaggio a Sam Will che e sempre avanti a Shibuniran, Sidalco industria al largo, 14.7 la frazione, Sing Firm si affaccia in terza corsia quando i cavalli affrontano la curva conclusiva, Sira che se n'è andata da Sam Will, Shibuniran che non ha da sprintare, Sidalco sempre al largo, poi Sing Firm e Savella, il gruppo di inseguitori è compattissimo, mentre davanti c'è Sira che è nettamente isolata, Sira nel tratto conclusivo viene a spaziare a piacimento, mentre Sidalco è secondo davanti al numero 4 di Sing Firm. 2-3, 33 la chiusa, 1-16-9 la media al chilometro, una grandissima prestazione di Sira con Romeo Gallucci, i colori della signora Fabiana di Francia, il training di Michele Di Maro, la figlia di Ideale Luis e Anastasia Kemp. Un cost-to-cost preciso e perfetto. Prima vittoria in carriera, al settimo tentativo da favorita 2-0-6. Ottimo secondo, Sidalco numero 5, sempre per corsi esterni. Allo speed al terzo termina Sing Firm numero 4, 1-5-4 l'arrivo della prima.